Poesia contemplativa, poesia impegnata, ma anche poesia dialettale, perché Occhietti Neri è molto legata alle sue radici e vuole portare avanti gli artisti e gli intellettuali di Calabria. Io stasera sono felice di poter aprire con voi una finestra sulla poesia dialettale calabrese. A cura di Ciccio De Rose, facciamo un applauso a Ciccio che è qui con noi. Dagli scritti di Ciccio, che ho avuto il piacere di leggere, devo dire che traspare un forte senso di appartenenza alla nostra regione. Un monito a non abbandonare all'oblio le nostre tradizioni, i nostri usi, il nostro sapere, la nostra cultura. E nello stesso tempo un'esortazione a tenerli sempre vivi. Ne sono un esempio, canto intossicato, ricordi di strada in bianza via, ditti e mali ditti, quindi la saggezza popolare. La sua ultima opera su Lieto che mi si frate, di prossima pubblicazione. Chiamo qui sul palco a leggere alcune delle bellissime poesie di Ciccio De Rose, Emanuele Gagliardi. Ascoltiamo le poesie di Ciccio De Rose insieme ad Emanuele Gagliardi. E i pampine, le pampine sono le fronte dell'albero. Qua su pampine, scaggiati e giallinosi, a quando a quando sta viene appiccicata all'albero dalla vita mia. Poi si è arrivata tu e ha detto, hai fatto a tempo a tempo, segna la primavera, buono che ti sia. E i pampine ti hanno un dito, e cittu cittu mi hanno detto, mi indimo un insarvo, chi su ne è primavera? Chi se è ciopea? Questa è una poesia dedicata a un ex professore di scuola, ridotto alla fame dal regime fascista. Mascio Lisangio Erano masci in scuola Bacchiava attacco e sola Il fascismo l'abbia lottato Ragava il segno del patuto Dince la scarparia manco ci capia Sul lavascarpi più pinenti Sappiamo che erano pezzenti Copaneava i giornati sani Stava solo come hanno cani Ogni tanto si abbindava Ancì l'azzurro smicciava Non io mai accrarato Se aveva figli Se era insurato Se anche uno lo aspettava La casa li scarfava La potiga non si è più aperta Pi sempre Si è lasciata la porta Noi giorni di mesi curto Hanno detto che era morto Mascio Lisangio Mascio in scuola Pi libertà di Mbacchiava attacco Mbacchiava sola E questa è una poesia dedicata ai non poeti Perché penso che in fondo Tutti noi Una volta nella vita Abbiamo sognato di essere poeti Poeta di notte Poeta di notte Quando venne a notte E guardo l'istiggi Penso poeta Caparra cudigi Naviga a mare Rida a la luna Vicunta sti cosi In cerchi di fortuna Colissi purì Guardare l'istiggi Farò poeta Sunnare cudigi Adunca la notte Inginio a volare Priparo la pinna Per mi storciare Arriva una voce Che sprucita dice Ma viene te corca Che consume luce Grazie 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 a tutti.